Venerdì prossimo appuntamento a Ciminna con il Cudiruni Festival tra arte, musica, mostre e degustazioni. Una focaccia dal sapore forte e deciso e dal profumo inconfondibile che grazie alla lunga tradizione che porta con sé segna la storia di Ciminna e il Cudiruni, prodotto tipico frutto di un attento processo di panificazione che viene celebrato venerdì 25 agosto con il Cudiruni Festival. La manifestazione, promossa dal Comune di Ciminna con il patrocinio dell'Assessorato regionale dell'Agricoltura e dello Sviluppo Rurale e in collaborazione con l'associazione Facitur e Gal Metropoli Est, si svolgerà in piazza Umberto I a partire dalle ore 21, quando aprirà i battenti il villaggio gastronomico allestito per l'occasione è composto da diversi stand. Al villaggio gastronomico saranno in vendita le specialità da forno del territorio e non solo. I produttori locali porteranno all'interno della manifestazione le loro specialità, dal vino al miele, dalla frutta secca ai salumi, passando per i babbaluci allevati nel territorio. Occhi puntati però sul protagonista indiscusso della serata, il Cudiruni, che sarà infatti al centro dell'intera manifestazione. La focaccia verrà realizzata bianca, senza la polpa di pomodoro, o rossa e condita con acciughe, cipolle, formaggio pecorino e mollica dai maestri pizzaioli ciminnesi. Tra show cooking e dimostrazioni il prodotto si potrà degustare caldo come vuole la tradizione. Basti pensare che in passato il Cudiruni nasceva quando si faceva il pane in casa, con l'impasto di scarto che veniva condito e dato caldo ai bambini. In occasione della manifestazione sarà possibile visitare inoltre la mostra personale di pittura dell'artista Iole Cascio all'interno del polo museale, mentre lungo le vie del centro storico del paese sarà allestita la mostra itinerante dal titolo Da Solunto ai Monti Sicani. Alle ore 21:30 è previsto un concerto di musica dal vivo. Durante la serata, inoltre, ci sarà un collegamento con l'associazione Casa Amatrice Onlus per la ricorrenza di un anno dal sisma che ha devastato il centro Italia. L'ingresso alla manifestazione è gratuito, è possibile consultare la pagina Facebook del Cudiruni Festival.